La musica celebra la bellezza di Portofino e del suo castello. Dalla terrazza sul borgo marino più bello di un sogno, il comune di Portofino presenta Concerto al Castello Bravo. L'orchestra del Carlo Felice, diretta da Fabio Mastrangelo, regala l'emozione di grandi compositori. Una realizzazione Primo Canale Production 4K. Grazie a tutti.